Musica internazionale abbiamo qui stasera la più grande girl band La più grande girl band del momento Veramente cantano il riscatto della figura femminile nella pop music Abbiamo con noi Pira Williams Con il brano Non mi chiedermi e le Wooden Shakes Ciao Mi piacerebbe avere un telefonino che manda messaggini con tantissimi caratteri Così potrei scriverti ti amo con un milione di O E verrebbe presto a poco così ti amo Oh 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 Non mi chiedermi di avere un equilibrio anche in quei giorni Non mi chiedermi di farti lo stufato quando torni Non mi chiedermi il teorema di Pitagorano no La licenza media in prima mi bocciarono Non mi chiedermi di avere gambe lisce come seta La ricrescita è una piaga e non mi bastano alla metà Ci vorrebbe un diserpante dedicato io ce l'ho Spero solo che rispetti il mio PH GURLSMAN Quanta spontaneità nei miei modi schietti GURLSMAN Le mie movenze e i confettini perfetti GURLSMAN Oh quando uno è naturale è naturale GURLSMAN Tra l'altro questo è un motivetto niente male Non mi chiedermi l'orgasmo che non so come si scrive Non mi chiedermi se ho sexy più la fronte o le gengive Non mi chiedermi di coniugarti i verbi non li so Se li avrei saputi in morte li imparavo Non mi chiedermi di amarti con le tecniche orientali Non cercare di sorprendermi all'ingrocio dei miei pali Non mi chiedermi di rivelarti dove ho il punto G Con il mio ilfopeco arrivo fino a F GURLSMAN Belle ragazze collocate perfette GURLSMAN Noi siamo top e dalle vedute strette GURLSMAN Sinceramente non capisco chi ci piace ma GURLSMAN Nei nostri playback ci mettiamo l'anima Tu tipico prototipo di donna libera Tutta acqua e sapone non ti dai nemmeno un'aria Tu così lucida e destera Tu che sei più semplice di un mosaico con una tessera Tu hai più colori di una gerbera Venere berbera Tu genuina come il barbera Tu che non mi dai mai l'idea di aver la minima idea di quel che dai Se saprei parlare senza farti diventare rosso Se dovrei vestire i panni senza toglierli di dosso Se potrei dire cose meno imbarazzanti le direi Ma non sarei più gradita in una GURLSMAN Quanta spontaneità nei miei modi schietti Oh sì Le mie movenze con pettini perfetti GURLSMAN Oh quando uno è naturale naturale Oh sì Tra l'altro questo motivetto niente male GURLSMAN Belle ragazze collocate perfette GURLSMAN Gagliarde toppe dalle vedute strette GURLSMAN Sinceramente non capisco chi ci piace ma GURLSMAN Nei nostri playback ci mettiamo l'anima GURLSMAN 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 Stai un po' zittina Pira Ecco Pira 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 Williams Allora Molto brava eh Frankie Thank you so much Di niente di niente Di niente È italianissimo Allora Come si sei trovato Frankie In una girl band Ma il fatto di potermi finalmente esprimere con qualcuno che rappresenta effettivamente la qualità internazionale È stato il vero motivo per il quale sto calcando le assi di questo palco Volevo ringraziare Pira Williams per avermi dato questa occasione Scusami tesoro Mi chiamate Wooden Cheeks Ecco in italiano significa ragazzette di legno per non dire di peggio Come mai questo nome? Indardo sono molto emozionante di trovarmi qui sul palco dell'Arstore Mi piace tanto perché Comunque Sto nome non l'avevamo mica scelto noi L'ha deciso il manager Che ha detto siccome siamo belle ragazzette però un po' di legno Allora ha deciso per questo nome Poi sai come si dice Fatto lo nome e trovato lo gruppo Grazie perché avrete un grande successo internazionale Grazie Forse non so Sino nell'intorno mi me lauro Frankie Thank you for coming Ecco Grazie a Trappaco E grazie alle Wooden Cheeks Grazie a Paola Cortellesi Nessun dormo su Rai 2 Thank you Ciao Mona Ciao Mona